Il prossimo brano di questa serata in musica e magia in alternativa alla tv che le energie te le porta via invece la musica mia le energie te le dà, vero o no? Ti piace sì Andiamo avanti con una polchettina del compositore Mascheroni Lo conoscevi? Mascheroni? Io Non mi fa l'arrivo Ci sei stata a cena? Come no? Suonami Piemontesina, no a me gli imperativi non mi piacciono nella vita Se uno mi chiede per favore ci penso Per Dio, senti? Suonami Che è? A capa? Tanti sono Per favore mi fai questo, per favore quella proprio Eh no, paroletta magica No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più Chi è? Boh, viva la polca Scherzo dai, non ti preoccupare No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più No ma adesso anche se ci mette per favore niente sono più ma mando niente proprio tutta da un pezzo come te già sta tutta posata oggi seppure acconciata apposta sta tutta posata vedi sa scarminio stasera me dà un morso vedi tutta bella precisa fatti bene mi sono sospettata secondo me ma l'importante sono puliti sono più corti l'importante è la sanuta in parte le scarpe nuove no no che sono puliti Sanremo 1954 ci sto tranquillo io lo vado a dare la voce io stasera quando se la vede da io li lavo io ma non si può rocchia miserietà Sanremo 1954 avevo un bavoro Zafferano io cantava Nilla Pizzi non mi ricordo la musica era da un certo panzeri Nilla Pizzi ti ricordi? che cantava con la colomba? inoltre è nata che tratta un po' di 80 anni con un po' di calda e così non mi ricordo e ce teneva? ma la tanda è in un sberbegone che ti ammazza se in giamba casca si rompetendo oh scusa posso suonare la prossima? beh mi sono mai sei tu che me lo sei hai finito a parlare? certo dai sono zitto Grazie.